Acero, Pino Silvestro, Vite, Edra, Acero, Palmata, Pino Silvestro, Delcova Cinese, Acero, Palmata, Gerso Nero, Larice, Tasso, Pino Pentahir, Acero, Pino Silvestro, Mero, Acero, Tridente, Pino Silvestro, Cotonestre, Questo, Edra, Di Gustro, Ormo Europei, Pino Silvestro, Di Moncina, oh, ma che bella, io, questo è, questo, là, Lantana, Lantana, mio maestro, Ah, sì? Sì, sì, Longoni di Inverono, oh, oggi non c'è? Arriva, arriva, Anche l'arice, questo è suo, uno, due, tre, Va che bello Yoda, l'arice, l'arice, va che bello, Ehi, ciao, Acero, Giapponesi, Cari Proche, Olivo, Zercova Carcassa, Piracansa, Mero, Ginepro, Gineze, Pino Pentahiria, Bosso, Cotonastro, Azaria, Ligustro, Ormo Chineza, PIX, Ehi, un attimo, eh, eccetto, finisco, Edra, Tasso, Sprivo, Ginepro cinese, Carpino Comune, Eccolo, Biancospino, oggi Biancospino, poco solo, no? Ecco Spino.